Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo Last Team Standing Oggi andremo contro i Chopper, ovvero... Eccoci qua Ottimo, le minigun! Contro gli elicotteri E adesso sarà da divertirsi veramente tanto, ma tanto, raga Che voi non avete idea Dove siete, bastardi? Fatevi sotto Ah, sono tutti sotto? Ah, eccolo lì, il maledetto Bastardo! Dammi il lanciarazzi Dov'è chi è quell'altro? Bastardo! Uuuuh Ma come? Ma non l'ho preso Come al solito, il fail doveva esserci Ah, hanno preso anche quello! Io ragazzi là non potevo non lanciare il missile Sfido chiunque di voi a non aver avuto l'impulso di schiacciare R1 Per lanciare l'RPG Sinceramente non pensavo di esplodere Non avevo calcolato alla mega esplosione anche dell'elicottero Dai, spara, spara! È in mezzo! In mezzo! Vai, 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 vai Stanno tutti fumando Eccolo lì E' abbattuto Grandissimo Adesso ne rimangono due Anzi, ne rimane uno perché Mi sa che con l'altro si è suicidato Solamente un altro Eccolo lì, lo vedo dalla distanza Ed eccoli qua che vanno con le armi pesanti Dentro all'insurgent Cosa è successo? Round vincitore È scaduto il tempo per caso ragazzi Non ho visto Round numero due E avevo assolutamente Sì, ucciso quello dentro All'elicottero con l'RPG Mi ero suicidato Però l'avevo beccato Tutti con il buzzard Mi dicono Perché il mio non va? Eccoci qua Tutti col buzzard Vanno preso con l'altro elicottero Quegli altri Missili Perfetto La nave Eccola lì Cioè la nave La base Eccola qui Tututututu Eccoci pronti Bastardi Spariamo un po' di razzi così Qualcuno si ucciderà a caso Ah, i miei elicotteristi Si fanno distruggere Fanno i kamikaze ragazzi Ho capito Missili non guidati L'ho distrutto Grande bistard Grande prova per me raga Ma se io adesso Mi fermo E lo vado a prendere Lo vado a prendere Dov'è chi è quel bastardo? No Ma me l'hai ucciso Volevo ucciderlo Io cavolo Chi è? Ci ha battito sto missile Allora E abbiamo vinto Ah, c'è anche il paracadute Vai giù veloci Perché non ci dà round vittoria? Maledetto gioco Buggato Maledetto gioco Buggato Abbiamo vinto comunque Round finale Se vinciamo questo Vinciamo Pressoché tutto Gli altri non riescono a fare Assolutamente nulla Fatemi prendere Un po' di minigun Anche a me E Allora Qua sotto Non ci devo assolutamente andare Se no muoio Gli elicotteri Arrivano da questa Quindi Dove sono? Ah, eccolo lì Maledetto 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 Bastardo Vedi di morire subito E quel razzo Da dove cavolo è spuntato Vorrei proprio Capirlo Siamo rimasti solamente In tre Della mia squadra Vabbè che se Anche se perdiamo questo round Mi diverto Ok, anche quello è morto Mi diverto a farne un altro E per Stanno tutti morendo? Stavo dicendo Mi diverto a farne un altro Con l'elicottero E non è niente Niente male Ma era quello kamikaze Che si lancia Adesso l'elicottero esploderà E lui farà una brutta fine Ah no Sì, ha fatto una brutta fine Provate a scrivermi voi Nei commenti Se sopravviverà O meno Stoppate il video E scrivetelo Ah, quegli altri Si nascondono Anche dal radar Così non si vedono Furba Come mossa Dopo lo faccio anch'io Oh, uno è caduto Uno è caduto E difatti Era quello invisibile Al radar Sicuramente E l'ha massacrato Round perdente Non so se avete visto Ma quell'altro Si è reso invisibile Al radar Se non sbaglio Si è paracadutato Dentro la base Con un mega mitraglione La fascetta in testa Cioè quello era Rambo Quello era Rambo Ragazzi Abbiamo appena assistito A Rambo Due la vendetta Non lo so veramente E' sceso di cattiveria pura Allora io Chiamo anch'io Lester E il mio amico Lester Ah, è qua sotto proprio Qua sopra E mi nascondo dal radar You have a minute Wow, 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 wow Bastardi Vi punirò io E' passato veramente A un soffio Il mio missile Facciamo un altro Voletto Giù da questa Oh, no, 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 no Troppo, troppo, troppo Ne rimangono tre Aspettate Bisogna assestarsi Con l'elicottero Eccoci qua E adesso Giù col muso E quello ha fatto una strage Niente da fare Ne rimane in vita Soltanto uno Così così Faccio kamikaze, raga Faccio il kamikaze E' qua E' qua Lo sento Me lo sento E Bistar lo distrugge Niente da fare Bastardo maledetto L'hanno ucciso Prima di me Non è giusto Bastardi Partita vincitore Non ho fatto tanto Isto round Dunque spero che il video Vi sia piaciuto Se fosse così Lasciate tantissimi Pollicioni in su Commentate Condividete E' veramente Stradivertente Questa mappa qui Secondo me Se si fa in 16 E si mette più round Esplode il mondo Quindi qua da Bistar De tutto E noi ci vediamo Al prossimo video Musica Al prossimo episodio